Siamo arrivati nel Riyadh dove alloggeremo per 5 notti. Mentre aspettiamo la nostra prima colazione marocchina, vi dico già le mie prime impressioni riguardo questa città. Magari potrebbero cambiare nei prossimi giorni, ma lo vedremo insieme. Voglio subito dire che appena usciti dall'aeroporto ho visto alcune persone un po' nel panico per prendere un taxi, perché si sono fidate di tanti video a chiappa like di pochi secondi. Sì, ci sono tassisti abusivi con cui devi essere bravo e aver voglia di contrattare, nella speranza di non prendere qualche fregatura. Ma non conviene, perché subito fuori dall'aeroporto, sulla destra, c'è il botteghino dei taxi ufficiali, dove puoi prenotare e pagare anche con la carta già in anticipo. Basta dare l'indirizzo di dove volete andare e loro vi dicono già la spesa che affronterete. Noi per esempio per arrivare fino in centro Medina abbiamo speso circa 10 euro. Tutti i piatti tipici che abbiamo assaggiato finora erano buonissimi. Come primo impatto non mi ha dato la sensazione di essere un posto pericoloso come tanti dicono, ma aspettiamo a dirlo. Intanto continuiamo a girare per la città e non solo. Abbiamo gradito anche questa abbondante colazione. Alloggiare nei Riyadh ti immerge nella loro cultura e nelle loro tradizioni. Qui siamo nella famosa piazza di El Fna, che è il cuore pulsante di Marrakesh. Come vedete ci sono questa specie di artisti di strada che ti mettono le scimmiette addosso per poi chiederti dei soldi. E la stessa cosa la fanno quelli coi serpenti. Qui siamo in una delle vie principali che portano in piazza El Fna, dove si possono trovare diversi sportelli ATM per poter prelevare la moneta locale, con una commissione molto bassa. Mentre questo famoso cambio lì di cui tutti parlano è favorevole solo per chi cambia in contanti. Questa è la moschea di Koutobia. Adesso entriamo nel Souk Samarin. Qui siamo all'interno delle Jardin Secret, penso che si pronunci così, e l'ingresso costa 10 euro a persona. Stiamo andando a cena su un rooftop nella piazza più caratteristica di Marrakesh. Anche di sera questa piazza è molto animata. E stasera tagine, piatto tipico marocchino. Ci sono diverse escursioni nel deserto che partono da Marrakesh. Noi abbiamo scelto quella di Agafay, che dista circa 30 minuti di macchina dal centro. Qui si creano prodotti all'olio d'argan. Pronti a partire con i quad. Qui siamo all'interno di una scuola che risale al 1500. Anche questa è un'architettura pazzesca.
La Medina è un bellissimo labirinto in stile arabesco. Onestamente ogni tanto mi arrendo anche ad usare il navigatore, oppure ci lasciamo trasportare dalla folla. Ecco, una cosa a cui bisogna fare veramente attenzione sono questi motorini che sfrecciano a tutta velocità in tutte le direzioni. Stamattina visita al Palazzo Bahia. Questo palazzo è definito un capolavoro di architettura marocchina. L'ingresso al palazzo è costato 100 dirham, che sono circa 10 euro, e ne è valsa la pena. Qui siamo all'interno del souk delle spezie. Siamo all'interno del palazzo Badi. Qui siamo all'interno dei giardini Majorelle. Siamo venuti a prendere il tè delle 5 nel rooftop in piazza Etna. Oggi escursione che ci impegnerà quasi tutta la giornata alle cascate di Urica. Faremo la sosta per il pranzo in questo particolarissimo posto. Adesso da qui raggiungeremo le cascate a piedi. Eccoci arrivati ai piedi della cascata. Gita molto particolare e piacevole, con trekking poco faticoso annesso. Qui siamo in una casa berbera. Marrakech è una città che ti travolge, colori, profumi, rumori, ma come tutte le città turistiche va vissuta con un po' di attenzione. In questo video vi racconto la nostra esperienza reale e senza filtri, con qualche consiglio pratico che può farvi godere il viaggio al 100%. Partiamo dalla sicurezza. In generale la gente locale è molto gentile e disponibile, però può capitare che qualcuno provi ad approfittarsi dei turisti meno esperti. Un classico esempio è quando ti vedono in difficoltà a cercare una strada. Si offrono di accompagnarti dicendo che quella che cerchi è chiusa,
usa, ma poi ti chiedono soldi. Il consiglio è semplice: rifiutate con educazione ma con fermezza. Se dite no e tirate dritto, vi lasceranno stare. Magari scegliete sempre posti più affollati. Queste sono piccole attenzioni che valgono un po' ovunque nel mondo e non solo qui. Altro consiglio fondamentale: qui servono contanti. I pagamenti elettronici non sono sempre ben visti e soprattutto tutti si aspettano una piccola mancia. Tenete sempre monete o banconote di piccolo taglio, come 20 o 50 dirham. La conversione è facilissima, basta dividere per 10 o togliere uno 0. Per esempio 20 dirham sono circa 2 euro. Confermo quello che vi dicevo all'inizio del video. Noi personalmente abbiamo mangiato bene praticamente un po' ovunque, tra locali tipici e rooftop davvero bellissimi. Però se siete un po' schizzinosi sulla pulizia, il mio consiglio è di leggere sempre molto bene le recensioni, perché non sempre gli standard sono quelli a cui siamo abituati. Qui trovate davvero di tutto, anche prodotti dei migliori brand, ma ovviamente sono tutti contraffatti. E ricordatevi una cosa fondamentale: contrattare non è un'opzione, è praticamente obbligatorio. Fa parte del gioco e spesso anche i venditori se l'aspettano. La maggior parte delle persone, oltre l'arabo, parlano anche francese e alcuni un po' di inglese, e qualcuno mastica anche un po' di italiano. Detto questo, Marrakech resta una città affascinante, intensa e unica. Se la vivi con curiosità, rispetto e un po' di attenzione, ti regala un'esperienza davvero incredibile. Se qualcuno di voi ha qualche informazione utile da dare ad altri viaggiatori, scrivetelo qui sotto nei commenti. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale e lasciare un bel like. E al prossimo viaggio!